Questa è una canzone probabilmente che non ha esaurito ancora il suo compito, anche se una canzone può fare molto poco, ben poco purtroppo per queste cose. Però questa canzone la canta volentieri. Lei ha detto una cosa bellissima, ha detto mi attribuisci delle doti che non ho, però proverò a uguagliarle. Proviamo anche noi a uguagliare quelle doti. Il cielo dell'America sono mille cieli sopra un continente, ma il cielo della Florida è uno straccio che è bagnato di celeste. Mai c'è l'ora in prisione non è un cielo, è un qualche cosa che riveste. Il giorno, il giorno dopo un altro ancora sempre nello stesso niente. E fuori c'è una strada all'infinito lunga come la speranza. E attorno c'è un villaggio sfilacciato, motel chiese, case ai vuole. Ma l'udito è un tempo ormai lontano, dominava il seminole. Ma attorno alla prisione c'è un deserto dove spesso il vento danza. Sono tanti gli anni fatti, tanti in più, che sono ancora da passare. Per giorni, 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 che fa mesi, che fa anni ed anni amari. Ma si deve rinchiuso, cosa resta? Non le resta che guardare. L'America negli occhi, sorridendo con i suoi limpidi occhi chiari. L'America è grandiosa ed è potente, tutto niente, il bene e il male. Città con i grattacieli, con gli islam e nostalgie ad un grande ieri. Tecnologia avanzata è l'orizzonte, l'orizzonte dei pionieri. Ma a volte l'orizzonte ha solamente una prigione federale. A me che è un stato che ti accoglie e simboleggia bianca e pura. La libertà è dall'alto, fiera abbraccia tutta quanta la nazione. Nel Silvio questa statua simboleggia solamente la prigione. Perchè di questa piccola italiana, ora l'America ha paura. Paura del diverso, nel contrario di chi lotta per cambiare. Paura dell'idea di gente libera che soffre sbaglia e spera. Nazione di picotti, ora ti chiedo di lasciarla ritardare. Perchè non è possibile rinchiudere le idee in una galera. Il cielo dell'America, sovrì le cieli, sopra un continente. Ma il cielo in prigione non esiste, è solo un dubbio, un'intuizione. Mi chiedo se ci sono idee per cui valga restare là in prigione. Il Silvio non ha ucciso mai nessuno e non ha mai rubato niente. Mi chiedo cosa pensi alla mattina, nel trovarci il sole accanto. O come fa a scacciare fra quei muri la sua grande nostalgia. O quando una quazzone all'improvviso spezza la monotonia. Mi chiedo cosa pensi adesso, Silvia, mentre io qui piano la canto. Mi chiedo ma non riesco ad immaginarlo, pensa a questa donna forte. Che ancora la te spera, perché sa che adesso non sarà più sola. La vedo con la sua maglietta addosso, con su scritte le parole. Che sempre l'ignoranza fa paura, l'insilenzio è uguale a morte. Che sempre l'ignoranza fa paura, l'insilenzio è uguale a morte. Che sempre l'ignoranza fa paura, l'insilenzio è uguale a morte. Grazie. Grazie.